Tra i suoi lavori vanno ricordati i brani incisi con il nome di Silver Pozzoli e divenuti classici, del genere Dance, e cioè Around My Dreams e Step by Step, 1985, quest'ultima ripresa qualche tempo dopo dalla cantante Taffy. Midnight Radio, Valkynto The Daylight, scoperta da Claudio Cecchetto ai tempi di DJ Television. Tra i successi ai quali ha prestato la sua voce ricordiamo Do It Again, Billie Jean. Distribuito in tutto il mondo e ai vertici delle classifiche britanniche. Ed è Epi My Heart per Clubhouse, Mad Desire e prima versione, brano attribuito a Den Harro, successivamente ristampato in una versione, inclusa nel primo album di Den Harro. Cantata da Tom Hooker, con Moreno Ferrara ha cantato Gira la ruota. Che dal 1995 al 2003 è la sigla del quiz La ruota della fortuna condotto da Mike Bongiorno. Sempre con Mike Bongiorno, nel 1999 diventa il preparatore vocale degli aspiranti imitatori nella trasmissione Momenti di Gloria andata in onda su Canale 5. Nel 2006 ha partecipato alla trasmissione televisiva Sei un mito in qualità di preparatore degli aspiranti cantanti. Ha cantato la sigla degli anime anteperante, Gai King Legend of Daikumariu. La principessa Zaffiro, in coppia con Marco Ferradini e Astrorobot Contatto Ypsilon, ha inoltre cantato nel classico Disney Mulan. Nel novembre 2010 ha cantato il testo Malachia dal CD di Angels Friends, che come tutte le canzoni del CD, prende il nome dal padre di Raph. Raph, il personaggio del cartone, prende il nome invece dall'omonimo cantante. Nell'aprile-maggio del 2012 evoca il coach nella trasmissione tale e quale show di Rai 1. Viene confermato anche per la seconda edizione del programma. Settembre-novembre 2012, in qualità di corista ha lavorato con tutti i maggiori cantanti e musicisti italiani. Come Loredana Bertè, Vasco Rossi, Renato Zero, Eros Ramazzotti, Cristina D'Avena, Enzo Iannacci, Fiorella Mannoia, Riccardo Cocciante, Aida Cooper, Ligea, Irene Fargo, Fiordaliso, Francesca Alotta, Ivana Spagna, Gianni Togni, Anna Oxa, Enrico Ruggeri, Pierangelo Bertoli, Massimo Di Cataldo, Fabio Concato, Giorgio Gaber, Roberto Vecchioni, Adriano Celentano, Gianni Morandi, Mina, Bruno Lauzzi, Pupo, Claudio Baglioni, Gianluca Grignani, Anna Tatangelo, Franco Fanigliulo, Jay Axe, Toto Cutugno, Ivan Graziani, Stadio, Albano e Romina Power, Edoardo Bennato, Ricchi e Poveri, Giorgia, Laura Pausini, Elio e le Storie Tese, e partecipato a manifestazioni canore quali il Festival di Sanremo e altre trasmissioni televisive, a carattere musicale, riconoscibile dalla lunga chioma, ormai ingregita dal tempo.